Siamo noi quelli che leggendo il codice cercano lo stronzo che ha scritto quello schifo. Ma ahimè, lo stronzo è me medesimo e l'ho scritto giusto ieri. And I'm sorry. Siamo quelli che santificano il nuovo framework JavaScript preferendo segretamente jQuery, gli stessi per il quale il testing è importante, infatti la nostra codebase ha solo 2 test, e flaky pure. Siamo noi quelli che il tuo linguaggio fa cagare, ma il mio è peggio. Quelli che la chiarezza nei commit message prima di tutto, e dentro c'è la pelle a tutti i Se santi. non bestemmio, guarda. Quelli che in call parlano per 5 minuti prima di accorgersi che il mic è muto. Quelli che non si può fare di default diventa velocemente un tutto è possibile se hai le risorse, tempo e budget illimitato. Siamo noi quelli che l'AI va regolamentata, ma hai visto questo nuovo modello che disegna gattini funamboli? Quelli che il dipende è un esci gratis da prigione. E quelli che la RAL... no vabbè, fa già ridere così. Siamo quelli che fanno lo slalom tra le specifiche che cambiano costantemente, ormai rassegnati che la definition of ready è solo una pia illusione. Quelli che si sentono dire ho un'idea per un'app ed è subito l'ennesimo social come Instagram, ma meglio. Siamo noi che nonostante il deploy fallito, la CI rossa, il business incazzato, ci troviamo al Git bar e davanti a una birra, tutto ci sembra un po' meno grave. Bene e benvenuti su Git Bar, finalmente in video, è fighissimo darvi la possibilità di entrare all'interno del nostro circolo per sviluppatori, lo devo dire davvero, sono veramente emozionato, di aprire le porte, sono emozionato di versare da bere in questo pub virtuale e sono emozionato, ma non dimentico che Git Bar è un podcast. Ecco, voglio fare una piccola premessa. Git Bar è e sarà sempre un podcast, dove per podcast ci si riferisce a un feed RSS. Lo so, XML non ci piace, ma l'RSS è l'unica utilizzo di XML che ha senso. Quindi Git Bar continuerà a essere un podcast audio, con la possibilità anche di vederlo, di fruirlo in modo aumentato attraverso il video su YouTube, e poi vediamo un po' come evolverci. Non so se avete visto la nuova sigletta, un po' racconta quello che siamo, e utilizzo il plurale anche perché Git Bar non è Brain Repo, ma è un insieme di persone. E le prime persone che voglio ringraziare per questa evoluzione di Git Bar sono i miei co-host, i baristi, le persone che versano da bere in questo pabazzo di provincia per tutti i developers frustrati. E ho con me Leo e Carmine. Ciao ragazzi, come state? Ciao, tutto bene? Ora Ciao. purtroppo siamo in video, quindi non posso dire vi saluto dalla mia villa con piscina a Dubai, che era un po' l'inizio che volevo dare a questa nuova stagione, ma va bene uguale. Non hai, diciamo, l'introito passivo non è stato così passivo come ti aspettavi. Non c'è. Esatto. Ho messo questo green screen di una casa Ma normalissima. infatti anche io ho messo il green screen, questa, come vedete, è tutto molto statico, proprio presa a stock questa immagine, con i nostri grandi e potenti mezzi. Sì. Grazie ai donatori, chiaramente Grazie, possiamo permetterci questi donate, screen. così posso anche mettere su un frigorifero qui. Esatto, la nostra esperienza video ha dei costi, per cui se vi fa piacere supportarci, mi raccomando fatelo, trovate tutto su www.gitbar.it e su una degli ultimi frame di questo episodio. Abbiamo grandi cose in serbo per la 4ª stagione di Git Bar, abbiamo una serie di idee che stanno un po' fermentando come il buon vino, appunto. Mi pare già un po' troppo alcolica questa puntata oggi, ma diciamo, stanno fermentando e troverete tante, insomma, novità, ma non vi spoilerò oltre. Ragazzi, oggi parliamo di open source e di framework, che sono 2 argomenti, insomma, abbastanza caldi. Ma prima di farlo dobbiamo ricordare rapidamente i nostri contatti. I contatti rimangono gli stessi nonostante questo refresh podcastico: info@gitbar.it e www.gitbar.it e @brainrepo su Twitter. Ma Vai Carmine, sta a te oggi.
oggi sta a me come sempre. Vi ricordiamo il nostro gruppo Telegram, potete trovarci su Telegram digitando Gitbar sul vostro Telegram client preferito. Siamo più di 1000, anzi in realtà siamo più di 1000 e passa persone. Aspettiamo anche voi e ricordando comunque che siamo il gruppo che si contraddistingue. Questa volta non dico niente, così non tagliamo. Vi aspettiamo. Esatto, siamo 1417. Ma io mi ricordavo che eravamo attorno a 1300. Mi devo essere perso qualche... C'è un problema di bot su Telegram come su X. Ah, c'è bot, X, ma noi bellissimo. non abbiamo il tool di bot. Vabbè. No, è una battuta. Chiaramente sono tutti utenti Ho perso... normali perché i bot li cacciamo subito. Io credo di essere completamente rincoglionito questo periodo, di perdermi praticamente tutto. Ma va bene così, eravamo concentrati in questo passaggio al video di Gitbar. Sono già passati 7 minuti e non abbiamo ancora iniziato la puntata e questo inizia a preoccuparmi. Allora... Vabbè, 5 minuti erano la sigla, quindi... Sì, È vero. Vuol dire che dovremo fare una versione ridotta, promesso. Dalla prossima puntata avremo una versione ridotta e teniamo questo come trailer. Però, bando alle ciance, è arrivato il momento di presentare il nostro ospite. Eccoci qua. Oggi abbiamo con noi un amico, un collega anche, devo dire, senior software developer a Nearform e un core contributor di Fastify. Ormai lo si vede sempre più spesso alle conferenze. Abbiamo con noi l'amico Manuel Spigolon. Ciao Manuel, com'è? Ciao a tutti gli oste e un saluto anche al pubblico del Gitbar. Notare come ha detto oste, perché comunque... Oste, sì. È bellissimo questo. Da oggi in su utilizzeremo questo appellativo. Grazie per l'idea. Ciao Manuel. Allora, oggi finalmente sei venuto a trovarci e sappi che ho spulciato un po' le cose che hai detto in giro per provare a capire un po' la tua idea di tante cose. Il primo topic che volevamo affrontare con te era quello dall'Hello World all'open source. Allora, quando si è sviluppatori, ci sono una serie di stadi, no? C'è lo stadio dell'Hello World, dove si iniziano i primi esperimenti, meglio se alimentati da quello che è l'idea di un side project, no? Che è un po' il fuoco che spinge la sperimentazione verso un linguaggio, verso un framework, verso qualunque cosa abbia del codice sotto. Poi c'è il passaggio un po' più avanti verso il mondo dell'open source. Non tutti fanno questo salto, molti sono spaventati. Voglio però sapere, da programmatore Java, come dicevi tu, no? All'inizio della carriera, pensi che mi fosse sfuggito, no? A core contributor di un framework ampiamente utilizzato che è Fastify. Quali sono quelle che tu riconosci come milestone che ti portano a dire c'è stata questa transizione, questa transizione e via dicendo? Bene, allora è stato... Adesso dirò un po' di buzzword perché altrimenti non si può definirsi developers se non si dice comfort zone per iniziare. E quindi il concetto è stay hungry and stay foolish, ovviamente. Grazie. E cosa è successo? È successo che facevo lo sviluppatore come tanti altri, fondamentalmente. All'inizio io ho cominciato a lavorare che non avevo nemmeno finito le superiori, in realtà, perché avevo già in mano il contratto di lavoro e non avevo ancora dato il famoso esame di Stato. È stato molto divertente. E cosa è successo? È successo che mi sono affezionato all'azienda dove lavoravo, mi sono affezionato alle persone con cui lavoravo, però effettivamente
quando iniziai la prima milestone, quando iniziai a partecipare alle prime conferenze, vedevo questi sviluppatori sul palco e io ero estasiato da come riuscivano a coinvolgere il pubblico e come lavorassero a progetti che per me erano veramente fantascienza. E lì è stato il primo granello, insomma, che ha instillato dentro di me un po' la voglia di essere come queste persone, tra virgolette, famose ai miei occhi, chiaramente. E quindi questo fu il primo passo. Il secondo passo fu gettarmi, diciamo, sulla tecnologia ultimo grido che era di moda in quegli anni, nella fattispecie Node.js, e quindi colmavo semplicemente il tempo libero che avevo studiando questo linguaggio. E alla fine c'è l'uscita dalla comfort zone, ossia abbandonare il lavoro, diciamo, tranquillo e caldo, come confortevole, come le coperte d'inverno, e dire al proprio capo, con cui si lavora ormai da quasi 10 anni per la precisione, di dire: guarda, mi dispiace ma mi licenzio. E addirittura, dulcis in fundo, ho avuto l'occasione di cambiare città, uscire dal nido di casa, e quindi cominciare anche a vivere da solo e pagarmi le bollette. E quindi è stato veramente come dire, un'onda d'urto dirompente, quel singolo granello della conferenza, di iniziare a partecipare spesso alle conferenze. Manuel, scusa se ti interrompo, voglio farti una domanda perché secondo me è uno dei passaggi più interessanti. Hai detto che hai lasciato la società per la quale lavoravi da tanti anni, no? Esatto. Ecco, voglio ritornare su questo concetto perché in realtà tante persone con cui parlo che devono fare quel salto in termini di seniority, che devono andare a rincorrere quegli stimoli, no? Dicono: sì, vabbè, ma l'azienda dove lavoro è una famiglia, e la rottura di questi legami che hanno anche un rapporto affettivo diventa devastante. Cioè, io lo ricordo quando ho lasciato la mia società, per me è stata una crisi profonda di identità, no? Lasciare tutti i legami, lasciare le certezze, ma soprattutto le persone con le quali avevi costruito una cosa che, essendo una piccola azienda, e non so quanto grande fosse la tua azienda iniziale, ma la mia era veramente piccola, quindi era più una famiglia, ed era come il figlio che si innamora della o del ragazzo scappato di casa e se ne va via lasciando i genitori, una sorta di figlio il prodigo, no? Ecco, come l'hai vissuto tu questo allontanamento, questo staccarsi? Ho perso un po', che se sei frizzato, perdonami, ma cerco di interpolare la domanda, ossia com'è stato lasciare l'azienda per cui lavoravo 9 anni e 4 mesi per la precisione. E me lo ricordo perché ci rimasi molto male, in quanto quando appunto diedi le dimissioni in maniera irrevocabile, eh, sembrava come effettivamente se gli avessi, non lo so, sparato addosso. Mi sentii un po' ripudiato, devo ammetterlo. E questo non mi fece molto bene, anzi, pensai, ecco, in realtà ero solo un numero, la matricola numero 8, ero la matricola numero 8, e quindi mi ha fatto realizzare che sì, siamo tutti, tra virgolette, una grande famiglia, però alla fine il fatturato non entra in tasca a me, e tu sei una persona che alla fine deve fatturare.
ecco, mi son sentito un po' così, quindi non è stato bellissimo, sinceramente, mi sarei più immaginato un addio in cui ci si abbracciava piangendo, grazie per il tempo passato insieme, però non fu così, ecco, e questo un po' mi dispiace. Ma Però, questo, vai. scusa, mi intervengo un attimo perché ti hai detto che hai dato queste dimissioni irrevocabili, quindi non hai lasciato spazio a loro per provare, cioè a vedere se ci tenevano, o meglio, te avevi già la tua idea, hai fatto bene ad andare per quella, quindi comunque considera la reazione di una che si dice, che si vede davanti, uno dice guarda no, puoi fare qualsiasi cosa ma io vado via. Ero invincibile perché non era una questione di soldi. È strano da dire, però effettivamente qui i soldi non c'entravano nulla, c'entravano solo i progetti fighissimi che vedevo presentati durante i talk, c'entrava lo stack tecnologico e quindi tutto il resto era una scusa, insomma, per non decidere di fare il grande salto. Andando avanti col ragionamento sulla carriera, volevo però per un attimo capire come e qual è stato il tuo primo contatto con l'open source, cioè il momento nella quale hai collegato la presa e hai detto ok, adesso devo fare qualcosa, alzandomi le maniche, no? Assolutamente, e anche qui finiamo nelle buzzword perché approdato in questa nuova città, in questa nuova azienda, in questa nuova avventura perché appunto lo stack tecnologico totalmente diverso, stiamo parlando il salto che feci fu da Java con Oracle praticamente in ambiente bancario e quindi veramente iper limitato e limitante verso Node.js, MongoDB, Redis e compagnia bella, insomma. E quale fu, diciamo, la cosa che mi supportò in tutto questo percorso di migrazione? Fu il fatto che ero in una città nuova da solo e quindi veramente passavo le nottate a studiare, punto. Come uno studente mi mettevo lì capochino su qualche libro, qualche video tutorial su YouTube, immancabile, e buzzword, video motivazionali come se non ci fossero un domani. E lì imparai la sindrome dell'impostore, lì imparai un sacco di belle cose e possiamo dire che il too long didn't read è semplicemente tu sei l'unico responsabile della tua formazione. Non devi demandare all'azienda questa cosa ed è lì che feci il primo passo verso l'open source, ossia presi le ferie, mi pagai, penso, bei soldi, stiamo parlando 500 euro di corso tenuto da Matteo Collina. Questo fu il mio primo contatto con l'open source. Quindi non è un po' come dicevano i video motivazionali, basta immaginare e ce l'avrai, tipo The Secret, no? Ma sarebbe bellissimo prendere uno spezzone di The Secret e metterlo nel video, ma sono sicuro che ce lo strikano. Però, cioè, alla fine hai aperto il portafoglio, armato di pazienza e di quattrini, e ti sei detto, ok, adesso inizio. E è la prima merge request oppure questa che dir si voglia? Questa è bella perché l'ho fatta il 24 dicembre 2018, se ricordo bene. Aiuto, Ovviamente. ricordi anche l'orario a questo punto. Possiamo andare a controllare su GitHub se è vero, eh. Verso la sera, se ricordo bene, verso la sera. Questo fu la prima vera pull request verso Fastify, se ricordo bene. Quindi vi lascio immaginare le serate fantastiche
che si passavano, insomma. Sì, ma come ci sei arrivato a questa pull request? Allora, è Perché molto tutti dicono prendi una go to first issue. e esatto, buono. una semplice good first issue, ma sti cazzi. Ogni volta che vai a prendere, quante volte io mi scrivono in privato, io gli dico prendi una good first issue, first good issue, mischiamo le parole come dir si voglia, però ogni volta che io suggerisco questo, la risposta che mi si dà è vabbè, amici miei, però tutte le good first issue hanno un commentino sotto. Can I take it? Yes! E sono quasi tutte prese. E alla fine, sì, è facile da dire, però il 90% dei casi non funziona. Scusa, questa è la mia bold opinion. No, allora, è vero, ci sono anche tanti che dicono lo faccio io e non li vedrai mai più. E che poi appunto il concetto è prendila e falla senza star qui a menare il can per l'aia. Lo E so, però scusami, però a quel punto subentra il Galatteo. Voglio arrivarci sul concetto di Galatteo dell'open source, perché è una roba che mi sta molto a cuore. Scusa se ti ho interrotto, perdono. no, vai tranquillo, vai tranquillo. Ti rispondo prima alla domanda precedente, altrimenti me la perdo. E allora, qual è stato il motore per la prima pull request? Sempre al corso di Matteo Collina. E alla fine lui sì, nel corso mi ha insegnato molte cose su Node.js, su come funziona, eccetera, eccetera, ma nelle pause ascoltare le sue storie, ascoltare un po' le sue frasi, le sue anche domande un po' banali, ma che ti distruggono fondamentalmente tutta l'opinione che hai di te stesso, perché ovviamente c'era un momento di condivisione sul gruppo di studio, in cui molti si lamentavano fondamentalmente dell'azienda. Molti, non tutti, però diverse persone erano lì autofinanziandosi. E quindi dicevano, la mia azienda crede che non serva questo, crede che non serva quell'altro. E Matteo dice, e perché sei ancora lì? Non so come cambiare, mi sto formando, devo pianificare, mille scuse, insomma, di risposta. E lui dice, e Matteo rispose, guarda, puoi cominciare a farti un po' delle ossa nell'open source, così hai la possibilità di trovare anche dei mentori, perché se nella tua azienda sei il più bravo e non hai, diciamo, l'occasione di cambiare in un'azienda migliore, sicuramente sei bloccato anche per il fatto del mentoring. Vai nell'open source, troverai sicuramente qualche maintainer che ti condurrà un po' per mano, diciamo. E soprattutto come iniziare. Parti dalle issue che nessuno vuole fare. Stai tranquillo che riceverai lodi a non finire. E quindi la mia prima pull request è la documentazione. Documentazione come non ci fosse un domani. Da quello da come lo stavi rappresentando, hai un po' creato l'immagine. Oggi sono caustico, abbiate pazienza. Ti conosco, ti voglio bene, Manuel, quindi con te me lo posso permettere. Avete rappresentato, no? Si rappresenta e rappresento sempre i maintainer e i contributor open source come dei San Francesco, no? O Santa Rita, che ti prendono per mano nel magico mondo dell'open source. In realtà, tutte le volte che io ho fatto open source, il maintainer più che prendermi per mano mi davano ceffoni. E ceffoni anche abbastanza potenti. Ceffoni importanti, ma pur sempre ceffoni. Dall'altro canto capisco bene che per un maintainer, per un core contributor, quindi una presenza fissa là, no? Che si legge le merge request e filtra tra decine se non centinaia di puttanate che la gente scrive, diventa anche difficile tenere una certa lucidità, no? E essere sempre il San Francesco o la Santa Rita della situazione. Quindi in realtà spesse volte, diciamo, si vedono
delle risposte che insomma non sono propriamente morbide, che ripeto hanno la loro importanza. Per cui volevo per un attimo passare al concetto del contributor e del maintainer, proprio la figura del contributor e del maintainer. Come si fa? Perché ho visto che tu sei sempre presente nei thread delle varie merge request e delle issue, no? Sei abbastanza attivo da quel punto di vista. Come si fa a tenere una certa lucidità sul... Allora, la prima domanda che ti pongo, che è più una provocazione, quelle schiaffe che hai ricevuto sono state istruttive o no? Questa, diciamo, è una cosa che uno deve chiedersi. E comunque sì, bisogna avere un po' il pelo sullo stomaco, concedimi questo sillogismo. Praticamente dipende molto dalla personalità, ma io ad esempio non sono uno che se la prende, sono veramente abbastanza, cioè puoi dirmi qualsiasi cosa e frega niente. E sicuramente ho notato che nell'open source più, più una persona ha repository e più tende a ridurre il numero di parole che usa durante le review. Però ho imparato che concentrandomi attentamente, leggevo 2000 volte le review che mi venivano fatte, cercavo, mi documentavo e imparavo. Non davo per scontato, guarda, mi sta dicendo che non vuole il mio codice, mi sta dicendo che questo if non va bene, eccetera, eccetera, eccetera. Sto imparando semplicemente sia a rapportarmi meglio con delle persone, tra virgolette, con dei superiori, perché se rapportiamo questo dialogo come se fosse un lavoro, hai un tuo più alto in grado, una persona più alta in grado che ti sta dicendo di correggere il codice che hai scritto. E quindi, secondo me, grazie al loro essere caustici a volte, che poi essere caustici non offendono mai la persona, ti scrivono guarda qui il codice non va bene, qui lo farei in un altro modo, niente di trascendentale, sicuramente alla quarta volta che rifai una pull request un po' ti girano. Però ad ogni volta che l'hai riscritta sempre meglio e questo approccio poi te lo porti nel lavoro e imparare la comunicazione nel mondo del lavoro è importantissima. Quindi contribuire all'open source mi ha reso le spalle belle larghe e anche più solide e tutto questa interazione me la porto a lavoro e ne beneficia lo stesso lavoro, perché ho imparato che quando a un maintainer presenti un bug senza il codice per replicarlo, esempio, il maintainer ti dice guarda ciao e te la chiude subito, ma lo fanno così anche su Stack Overflow, tra parentesi. Il fatto è che se apro un bel bug, ricevo delle belle risposte. Stessa cosa al lavoro. Se chiedo aiuto e dico che cosa ho fatto, come l'ho fatto e fornendo insomma del codice che ha senso di esistere, diciamo, ricevo delle risposte intelligenti, ricevo delle risposte coerenti, altrimenti prova a reinstallare, hai riavviato il PC, cioè, finiamo Mi là. inserisco con una frase motivazionale che se vuoi avere di più, devi dare di più. Se vuoi avere risposte migliori, devi dare domande migliori. E poi volevo anche esprimere un pensiero sul fatto che anche se il maintainer, che ha questo rapporto, come dire, è poi il boss del repository, anche se ti risponde male e tutto, cioè che a considerare risponde male a te, ma poi ha risposto male o comunque in questa maniera assertiva anche a altre 100 persone nello stesso giorno e comunque lo fa.
Cioè, sicuramente è un lavoro stressante anche per lui, però, come dire, per il bene e per il progetto c'è anche da riconoscere, non è che siamo gli unici a contribuire a quel progetto. Questa persona lo fa, quindi se spende del tempo, anche il meno possibile, per cui ti scrive ciao e te la chiude, e dice ok, però almeno l'ha vista, ok, la prossima volta faccio meglio perché gli voglio migliorare il lavoro. Quindi si inserisce anche questo pensiero, secondo me. Secondo me, ecco, volevo fare giusto così un appunto per quelli che magari ci stanno sentendo o stanno vedendo, bello di questa stagione che poi ci stanno vedendo, i telespettatori, che, che sono magari interessati a fare la loro prima contribution, ma sono un po' spaventati da questa cosa così, non vi mangia nessuno, insomma, nel senso ogni progetto, ogni repo, ogni community è comunque lo specchio delle nostre interazioni umane. Ci sono luoghi, ci sono posti, ci sono momenti dove è possibile avere un tipo di comunicazione che sia, diciamo, anche più welcoming per chi per chi sta cominciando. Ci sono magari quei giorni in cui magari ti può girare meglio, quei giorni magari in cui ti può girare peggio. Mm, ecco, era giusto così per fare un appunto per non andare, ecco, diciamo, in quella retorica per cui è giusto se ti rispondono male, perché vabbè, ma io sto a fare, non lo so, la libreria di validazione che tu usi e non ti sei scritta tu, e quindi ok, sono legittimato a fare questa cosa. Nel senso, se una persona è stronza anche se c'è il repository con 15.000 star, insomma. Quindi, nel senso, per chi Ho volesse sentito Linus cominciare... Torvald da qualche parte. No, no, vabbè, il mio era un discorso generale, nel senso, provateci, se vi rispondono male avete sempre la facoltà di rispondere male, anche voi, insomma. In realtà, ecco, ho menzionato il concetto di community perché volevo legarmi ad un'altra, ad un'altra cosa, ecco, più una domanda. Io ho sempre l'impressione che, cioè, almeno, facciamo così, e se io devo scegliere un determinato progetto che voglio seguire, che voglio contribuire, ma anche, diciamo, più in estremo, che voglio utilizzare o non voglio utilizzare, per me ha un'enorme importanza il tipo di community che si porta dietro. Come tipo di community intendo il tipo di comunicazione che avviene nella community, come sono risolte le controversie, i vari processi per cui puoi portare la tua idea da essere idea, diciamo, magari a RFC, ad implementazione, eccetera, eccetera. E ho notato anche che spesso e volentieri, diciamo, la proattività della community e le aspettative che ha la community, diciamo, possono un po' divergere, insomma. Come gestisci o come consigli di poter gestire le aspettative della community stessa? Perché poi, nel senso, si rientra comunque in quella dinamica di pressione sociale dei tuoi peer, o meno in questo caso, diciamo, dei tuoi clienti, ecco, se così li vogliamo chiamare, che hanno ovviamente delle aspettative, ed è difficile spesso trasmettere che cosa ci sia dietro il soddisfare quella aspettativa, perché magari la persona è fortunata e può contribuire a quel progetto come parte, diciamo, del proprio lavoro, quindi viene effettivamente salariata, ha un tot di ore che può dedicare a quella cosa lì, e quindi quello, diciamo, è uno degli sweet spot che puoi raggiungere, o magari sta sviluppando nel tempo libero e quindi effettivamente ricevere un certo tipo di pressione non è proprio una cosa bella. Insomma, tu come ti rapporti con questa cosa, e se c'hai qualche consiglio, insomma, da darci? Allora, parto prima dalla cosa più semplice, ossia sulla, diciamo, qualità della community. Perché, faccio un esempio, al momento sui contributor attivi che fanno parte appunto di collaboratori stessi di Fastify, c'è un maintainer che è un po' sarcastico, ad esempio, quando gli fanno delle domande un po' sciocche, ad esempio. Anche qui lo dico in prima persona, quando vedo dei messaggi che non sono sani, o perlomeno possono essere fraintesi
da una persona che ha fatto una domanda, ma perché avete rilasciato questa cosa, mi ha spaccato tutta produzione ed è tutto arrabbiato. Anche lì non devi prendere la rabbia delle persone che ti scrivono e scagliargliela indietro. Sicuramente devi insegnare il rispetto alla persona che ti sta scrivendo e quindi ho dei messaggi semplicemente prefatti in cui cito testualmente la MIT license. E comunque, appunto, cerchi anche di formare gli altri contributor affinché, diciamo, disperdano nell'ambiente buone intenzioni. E quindi cerchi di formare questa persona che si è arrabbiata, dicendogli: guarda che se sei in produzione e ti ho spaccato tutto quanto, vuol dire che non stai lavorando con un package lock. E quindi fai formazione di base, quindi rispondi a odio con amore e questo di solito ripaga sempre alla lunga. Ci sono appunto maintainer che non hanno tempo e non rispondono semplicemente. Io invece il tempo per un link ce l'ho e quindi cerco sempre di dare, di formare perlomeno, di essere utile se commento. Invece, però questo è il me di adesso. A dicembre compirò 5 anni come contributor open source, quindi insomma sono ormai vetusto, per non dire senior, in questo ambiente. E però Rassegnato, no? è un po' sì, un po' sì, un po' sì. E attenzione però, all'inizio della mia, tra virgolette, carriera non era assolutamente così, anzi, sentivo tutta quella pressione di cui hai parlato, proprio perché nei primi mesi del 2019 feci importanti modifiche sulla parte di validazione di Fastify. Posso dire tranquillamente che tutta la parte di validazione di Fastify l'ho fatta io. O meglio, l'ho riscritta, perdonate. L'aveva scritta inizialmente Thomas della Vedova e poi io on top l'ho prima rifattorizzata e poi insomma riscritta in parte. E quindi i primi bug per me, cioè, perdevo i capelli praticamente perché la gente scriveva: oh, non va più niente perché prima andava, adesso non va più, cosa cavolo avete fatto? E io mi sentivo in colpa e io avevo trasformato le mie serate, magari avevo una serata libera a settimana per guardarmi un film, no, stavo su la notte per sistemare quel bug che avevo causato io, mi sentivo in colpa. Cioè, è come se, non lo so, danneggi una proprietà pubblica. Cioè, ti sale l'ansia e cerchi di riparare in qualche modo. E questo non è sano, non è assolutamente sano. Non sono arrivato a livelli estremi in cui le persone mi tampinavano magari sui social, Non però qualcuno... ancora. No, non credo arriveremo a questo punto, però sicuramente qualche email che mi diceva: guarda, ho questa issue, cosa facciamo? Ok, quindi diciamo c'era comunque questa sensazione magari di debito verso la community, quindi non lo so, hai mai avuto esperienze o ci puoi raccontare magari qualche esperienza che ti hanno raccontato, che hai visto come terza persona di burnout legato proprio a questa tematica qui, perché immagino che possa comunque essere una conseguenza, ecco. E poi, secondo te, altra domanda così magari anche questa un po' così. Il fatto di poter lavorare e spendere parte della tua giornata lavorativa o lavorare per un progetto open source, quindi essere pagato per fare una determinata cosa, ti fa sentire o secondo te potrebbe far sentire meno questo tipo di pressione, del tipo ok, è il mio lavoro, ho creato un bug, se ne parla domani mattina. Allora, per citare una storia, senza dire nomi e cognomi, continuavano a fare
a forzare, diciamo, la mano dicendo guarda, ho questo bug, non lo hai ancora chiuso, se non lo sistemi verrò licenziato, ho una famiglia, ho dei figli, non potranno mangiare, cosa farò? È colpa tua. E mi hanno raccontato questo genere di storie e quindi ricevere questo genere di email, cioè non voglio nemmeno pensarci, fortunatamente non è successo a me perché altrimenti non so come reagirei, però è lì che capisci che, tra virgolette, devi scindere la te persona e quindi le tue necessità e quindi il tuo tempo libero e insomma la tua giornata con i problemi degli altri. Eh, ogni tanto fa bene ricordarsi che non si può salvare il mondo tutti i giorni. Ecco, questo sicuramente è una cosa da ricordarsi e è un progetto open source e se hai un bug, purtroppo, cioè, magari la versione precedente funziona, fai il pin della dipendenza. Cioè, al massimo diventi esperto nel suggerire dei workaround, diciamo. Fai l'occhio o magari addirittura suggerisci l'approccio per risolvere in modo sempre costruttivo per poi ricevere un feedback migliore dalla community piuttosto che solo brutte emozioni. Io, Eh, vai. io voglio farti una domanda, shiftando un po' a lato, no? E ritornando sul concetto di contribuzione e di discorso sulle contribuzioni. Lo so, mi sto un po' staccando nel thread, però secondo me un po' ci sta. Eh, Qual è secondo te, siccome so che sei anche abbastanza attivo su Stack Overflow, qual è secondo te la differenza tra una issue commentata e un thread su Stack Overflow? Spesso e volentieri non c'è differenza, nel senso che e aggiungo una variabile al tuo discorso. E quelli che ti chiedono supporto su Discord, anche quelli, io li trovo insopportabili, infatti su Discord non sono molto attivo, perché è una chat e c'è una comunicazione troppo che tende al sincrono e non mi piace assolutamente. Io sono dell'idea che supporto si richieda su GitHub o su Stack Overflow. Stack Overflow è meglio, secondo me, perché rimane in maniera più lampante, è più facile da trovare, secondo me, o comunque la gente lo legge di più rispetto a GitHub. Però sicuramente c'è molta più, come dire, vitalità nel tag di Fastify su Stack Overflow, ma sicuramente ce n'è ancora poca perché penso che se qualcuno fa delle domande, poi le risposte potranno essere più utili per tutti quanti, per tutti coloro che avranno lo stesso problema, insomma. Quindi io preferisco di gran lunga a Stack Overflow tra le due e i migliori sono quelli che mettono la stessa domanda su Stack Overflow e GitHub e poi io sistematicamente rispondo solo su Stack Overflow e vado a chiudere la issue su GitHub con il link a Stack Overflow, proprio per insomma sensibilizzare che basta una piattaforma, non serve scrivere ovunque. Stiamo parlando di un sacco di cose che impiegano un sacco di tempo e che costano quindi un sacco di soldi. Ma questo open source chi lo paga? Chi lo deve pagare? Lo dobbiamo pagare noi, lo deve pagare l'azienda, bisogna fare il Patreon, bisogna fare l'Open Collective, bisogna non pagarlo perché è giusto così e le persone che fanno l'open source e non si lavano, non hanno bisogno di soldi proprio perché insomma, vivono così per strada con il loro computer. Secondo te? Allora, rispondo per me, che è importante perché anche dalla tua domanda precedente sembrava ci fosse un po' di fumosità nel mio genere di lavoro. Io
sono pagato per farmi il mio progetto cliente. Non sono pagato minimamente per fare open source. Tutto l'open source che faccio, tutte le domande su Stack Overflow a cui rispondo, tutta l'assistenza è tutto tempo libero. Sono tutte le mie pause caffè passate magari a spulciare le notifiche di GitHub o le mail così, ma al momento io non faccio parte del team in Nearform, perché abbiamo un team in Nearform che lavora normalmente full Infatti volevo time. menzionare quello, perché Sì, no, no, allo no, stesso tempo ci sono aziende illuminate, tra virgolette. assolutamente, assolutamente. Però purtroppo al momento non sono in quel team e quindi appunto ripeto, tutte le mie contribuzioni sono free time. E chi lo paga? Al momento nessuno. E il fatto è che dipende molto dalla persona per come si sente ripagata dalla community. È molto importante. Perché vorrei sottolineare, se non fosse chiaro, io ho cominciato a contribuire open source per egoismo puro, perché volevo un mentore, perché volevo un lavoro migliore, perché volevo lavorare con, diciamo, le stelle che andavano sopra i palchi durante le conferenze e quindi quella mi sembrava la strada migliore per raggiungere i miei obiettivi. E ho ricevuto molto, continuo a dire che ricevo ancora, proprio perché imparo quello che imparo rispondendo alle domande, anche le più disparate per certi aspetti, poi chiaramente tra virgolette, me lo rivendo a lavoro, come semplicemente sembrando più professionale, sembrando uno che sa una pagina in più del libro. Quindi quel lavoro io lo considero formazione. Attenzione, però non è più così nell'ultimo periodo. Eh, Prima di passare all'ultimo periodo, che un po' noi ci siamo parlati, io so la situazione che stai vivendo, voglio farti una domanda e voglio arrivarci così, appunto. Allora, noi abbiamo detto che buona parte della nostra industry, e l'abbiamo sempre detto, buona parte della nostra industry si basa, fonda le sue radici nell'open source. Se non ci fosse l'open source, probabilmente la nostra industry non sarebbe così com'è. Abbiamo anche poi i numeri, se volete ve li share nel gruppo Telegram, leggevo un bellissimo libro sull'open source. Abbiamo i numeri che ci dicono che le contribution individuali sono in numero molto alte. E a questo punto io mi chiedo, è sostenibile un apporto all'industria, all'ecosistema che è ripagato per grande parte da visibilità, da la possibilità di lavorare con persone famose o rockstar della situazione? È sostenibile questa cosa? Perché va bene che sia egoistica, ma se questo driver, per quanto egoistico, è stabile quanto il soldo che paga le contribuzioni? Penso sia stabile come delle sabbie mobili nel Sahara, probabilmente. Credo che la sua stabilità sia vacillante perché l'unico elemento vero dell'open source, l'unico elemento che in realtà ne definisce la sua stabilità è legato alla motivazione, no? E la motivazione può essere di due tipi, anzi può essere di diversi tipi, ma diciamo gli elementi più lampanti sono motivazione intrinseca ed estrinseca, no? Chiamiamoli motivazione esogena ed endogena, quindi interna a te stesso che pusha da fuori, no? Se all'inizio la motivazione è endogena,
quindi la senti pushare da dentro, no? Che vuoi fare qualcosa di figo, vuoi conoscere argomenti nuovi e va bene. Alla fine, buona parte della motivazione nell'evoluzione ti verrà come elemento che ti arriva da fuori, quindi fuori dal tuo controllo, di riconoscimento sociale nella community, di diventare insomma un elemento visibile. E questa cosa, secondo me, è ad alto rischio. Io porto una mia esperienza precedente. Molti di voi sanno che nella mia vita precedente facevo il DJ nei locali, ok? E c'è stato un periodo specifico attorno all'anno 2003-2004 quando i DJ sono diventati i rockstar DJs. Quando c'è stato questo passaggio, buona parte delle tracce erano alimentate, quindi la produzione discografica era alimentata dalla ricerca di quella motivazione esogena. E quindi tutti volevano essere rockstar DJs. Per fare rockstar DJs dovevano fare più open source possibile, no? Adesso sto shiftando proprio la prospettiva. Ecco, alla fine questa cosa è stata deleteria per il mondo dei DJ, perché tutta la parte di ricerca, di underground, si è tutta persa. Quindi, quando io vedo nei palchi delle conferenze il nuovo framework JavaScript fighissimo, Next.js piuttosto che, e tutti vogliono contribuire là. Questa contribuzione che è guidata prevalentemente dalla parte estrinseca è rischiosa, e la mia domanda è, a livello personale, come ti trovi in questo panorama? Wow, allora c'è tantissimo da dire anche qui, ma mi dispiace per il tempo della Benvenuto puntata. su GitBar. Allora, parto con un esempio che è recente e mi ha fatto riflettere. C'è stato recentemente il rilascio di Ban versione 1. Grande, insomma, si è fatto un grande chiacchiericcio. Nella fattispecie, ovviamente si mettevano a confronto Node.js e Ban, e è finito in mezzo al ciclone uno dei, diciamo, capi del Node.js team sulle performance. Non mi ricordo il nome purtroppo, so che è Yag qualcosa su Twitter, dopo ve lo recupero appena... dopo ve lo recupero. E è finito nell'occhio del ciclone. Perché? Perché lui, diciamo, ha fondato questo team, era il referente di questo team, e tutti hanno cominciato a allora, nessuno sapeva chi fosse. E quindi già questo è una botta morale verso il basso che ti fa sanguinare, veramente. Poi tutti hanno cominciato a criticarlo, divertentissimo. Poi è finito nel ciclone di YouTube con non ricorderò mai i nomi, ragazzi, vi danno dei nick troppo complessi. Quello che fa sempre tutti i videocorsi. Bravissimo, PrimeGem, esatto. È finito nel ciclone. E qual è stato il risultato? Lui aveva detto, ragazzi, guardate che è tutto tempo libero quello che spendo sul migliorare le performance di Node. È finito sull'occhio del ciclone, è stato triturato, e il giorno dopo, mi sembra, ha aperto una pull request in cui, ragazzi, io mi tolgo dal team delle performance, arrangiatevi. Ecco il pericolo dell'open source, e anche il vantaggio, nel senso che quando ti stufi, quando vieni veramente additato come il peggior sviluppatore degli ultimi 20 anni, uno si arrabbia, e dice ma chi me lo fa fare? E le ultime sue tweet erano lui che giocava a Call of Duty. Cioè, rendiamoci conto, perché ogni tanto ci si dimentica
che se non c'è Manuel che fa il rilascio, ogni tanto mi pingano, grazie, perché me li perdo. Se non c'è Manuel che fa il rilascio, le feature, le bug fix e quant'altro non vengono rilasciate. Tutti i maintainer su Fastify hanno accesso e possono fare rilasci, sia chiaro, non è che sto dicendo che c'è un potere centralizzato, però il concetto è trattateci come delle persone, cioè non trattateci... Siamo esseri umani anche Esatto. Ma noi. non è la stessa cosa come in un'azienda, perché poi mi ricollego a quello che hai detto prima, solo che al di là che in azienda ti pagano e che magari il boss è uno o due e non è tutto internet, però è una cosa simile. Se vuoi bene, se una persona si trova bene all'interno di un ambiente che può essere anche il suo progetto che ha creato, non va via. Se va Assolutamente. via, evidentemente non è per un qualcosa che viene all'esterno, solo che è molto più facile, visto che chi usa Fastify non ti paga, dire oh, senti, non mi stai simpatico, vattene, e poi non si accorge che in realtà c'è rilasci. Tra l'altro volevo aggiungere una nota di folklore, un post che ho condiviso nel nostro back channel oggi proprio sulle performance di Node.js, no? Oggi Jared Summer ha scritto, ha shareato su Twitter o X, chiamatelo come vi pare, un link a un issue che aveva sollevato nel 2021 riguardo le performance di Node. E il nostro amico comune Matteo ha fatto una delle sue, ha dato una risposta che è bellissima. Ha scritto: immagina un mondo differente dove tu aprivi una pull request per fissare questo e diventavi un node collaborator facendolo funzionare ancora più velocemente. Questo è e questa è una roba che secondo me è pura psicologia. Io in questo momento ho pensato a Matteo Collina che gli girano i coglioni quando vede questa cosa, ok? E che dice: cosa faccio? Alimento il flame in modo... o provo In a modo farlo costruttivo. in modo simpatico. In realtà è una presa per il culo gigante. Però almeno ha fatto capire in realtà che si può fare una comunicazione un po' ironica, pungente, ma anche educata. Io nel contesto ban ho visto le peggio cose. Sì, comunque lì anche il primo tweet era pungente, come dire, polemico. Nel senso, lo intendeva, io l'ho aperto nel 2021, nessuno mi ha cacato e mi sono fatto il mio runtime con Blackjack, che squillo di squillo di russo. russo. No, ma in realtà anch'io su questa cosa tra Node.js e ban sto vedendo flame del tipo agli inizi proprio tra Symfony Laravel e Symfony e per quelli là fanno veramente applicazioni. Laravel invece ci fai il CRUD dell'H, che in realtà sono cose che si dicono comunque ancora adesso. Ma in realtà io volevo farti una domanda che non c'entra niente, ma si ricollega un po' a qualche cosa che stavamo dicendo prima, in realtà agli inizi proprio. Secondo te l'open source come può essere, come si può creare un processo di formazione per l'open source? Ti dico una roba così. Al FOSDEM di qualche anno fa partecipai ad un workshop tenuto dai contributor e dai maintainer di GNOME su come fare una pull request su GNOME e come funzionava proprio, diciamo, l'architettura in generale, insomma. Quindi era, se non sbaglio, sul lavorare su non sul desktop environment in sé, quello sarebbe stato utopico farlo all'interno di workshop, ma su un'applicazione che veniva inclusa di default nel desktop environment, quindi vedere un po' come integrare la UI con GTK all'interno di GNOME, come utilizzare dbus nel modo in cui tutti quanti si aspettano utilizzi dbus. Insomma, era una sessione su come introdurre delle persone che su GNOME o per GNOME non ci avevano mai sviluppato all'interno del progetto GNOME. Questo perché, come tutti i progetti open source, hanno bisogno di persone che ci contribuiscono. Ecco, secondo te è possibile fare una cosa del genere? È già stato fatto e probabilmente io non ne ho idea su progetti, diciamo, in ecosistema JavaScript, come ad esempio può essere Node. Cioè,
Se io domani mattina mi voglio svegliare e dico ok, so il C++, so il JavaScript, voglio contribuire a questa cosa qui, dove posso partire? Allora, chiaramente, come dice la sigla iniziale, dipende. Ossia, ricordo chiaramente che il progetto Node.js Core ha diversi talk dove veramente in live la persona spiegava un attimo la code base di Node.js, perché chiaramente è molto importante in termini di dimensioni, e faceva una pull request durante il talk, quindi questo genere di formazione c'è. Però molti progetti non ce l'hanno, e sicuramente diciamo la barriera d'ingresso iniziale per le persone che magari si stanno approcciando, dando per scontato che Git lo conoscano perlomeno, perché spesso cioè, abbiamo avuto delle persone che chiudevano la pull request e ne creavano una nuova ogni volta che gli chiedevi di cambiare una cosetta, e quindi anche lì fai formazione, gli dici guarda, leggi un po' la documentazione di GitHub che è fatta molto bene, così gli spieghi il processo, diciamo, di pull request. Sicuramente penso che spiegare la code base abbassi il livello di paura che una persona normale ha appena si approccia a un framework, perché ti senti un po' spaesato: da dove parto, da dove non parto, e i primi passi, queste cose qui semplificherebbero molto, secondo me, abbasserebbero, ecco, la barriera d'ingresso. Non credo di averlo visto fare tantissimo, sinceramente. E su Fastify sicuramente c'è un alto livello, c'è il contributing file che ti spiega un po' i passi basilari, fa il fork, fa il checkout, modifica il codice e poi insomma avvia il processo di pull request. Però qualcosa che ti spiega la code base, che ti spiega dov'è la validazione, che ti spiega come funziona la validazione, che ti spiega queste cose qua, non esiste, e serve semmai un piccolo, come dire, una forza che avviene da dentro dello sviluppatore e dice ok, non conosco la code base, devo cominciare a leggerla, parto ovviamente dal package JSON e guardo il punto d'ingresso, e da lì poi tracchete, cerco di capire il giro del fumo, perché altrimenti diciamo, se aspetti, quando dico che il maintainer ti accompagna come San Francesco prendendoti per mano eccetera, non è propriamente così. Ecco, dovrei dire che è più come gli Ti Spartani. accompagna prendendoti per il culo, forse ci sta meglio. È più come gli Spartani, ti prende, ti butta nella foresta, se sopravvivi e vai, ne uscirai più forte. Però sì, imparare a leggere il codice è la prima fase, purtroppo, quando non c'hai un processo di accompagnamento lieve alla code Scusate, base. giusto su questo voglio solo fare un piccolo momento marchetta. Utilizzo del tutto personale del podcast. Proprio su questo topic farò un talk a Codemotion sull'esplorazione delle code base. Quindi insomma, se venite a Codemotion vi aspetto là con le bandiere, gli striscioni. Io volevo dire riguardo a questa cosa che ho fatto alcuni talk su alcune conferenze sull'Laravel, partendo da quel motivo lì, perché io non capivo come certe cose funzionavano. La documentazione è spiegata molto bene, però per come usare una feature, però per sapere come funziona, perché mi interessava quello, perché a volte raggiunge degli edge case che non sono spiegati alla documentazione, e esplorando ho fatto diversi talk su alcuni aspetti di Laravel, sul template engine, sull'autorizzazione
effettivamente poi ti rendi conto, poi Laravel è un framework basato su PHP, quindi non si parla proprio di PHP, dove ci sono poi anche chiamata al sistema, ma una cosa molto più complessa. Però sono stati molto apprezzati, perché anche se poi uno non va a contribuire sulla code base di Laravel, quando scrive il codice sa cosa avviene sotto e quindi sa anche aggiustare e se dovesse trovare qualche bug sa anche dove andare a vedere, che poi grazie agli IDE tipo PHP Storm è anche facile andarci dentro, cioè fai command click su una funzione e lui ti porta dentro il framework e vedi che in realtà insomma è codice PHP, non c'è nulla, poi PHP è carica tutto in un filone PHP e lo esegue. Ecco, abbiamo Devo parlato dire di PHP. che, giusto per ricollegarci al gruppo Telegram, vedere quel go-to all'interno della codebase di Laravel è stato bellissimo. Io Proprio. non l'ho visto, ma deve essere uno di quei secret, tipo ci sono Monkey Island, qualche easter egg. E poi un'altra cosa che volevo dire su una codebase complessa come quella in Node.js, Paolo Insogna, che tutti insomma, conosciamo, insomma, comunque fa parte in Irfan, comunque è uno che parla spesso, lui si occupa, è un core contributor di HTTP e un'altra cosa, dice del resto non sa nulla. Quindi non possiamo nemmeno avere la pretesa di conoscere tutta la code base per avere la conoscenza del framework. Se te stai lavorando e ti piace lavorare su l'HTTP, gli stream, tipo Matteo credo sia stato molto all'interno degli stream, uno si concentra su quella e già quella è abbastanza, un po' per farti la tua, se uno vuole egoisticamente, anche la tua posizione all'interno del contributor, però non possiamo sapere tutto, in qualche modo di qualche cosa ci si deve fidare, quindi seguire anche un po' gli istinti e vedere cos'è che piace e non piace all'interno di una database così grande. Volevo per un attimo ritornare a un argomento che abbiamo lasciato in sospeso, no? Ed è l'argomento motivazione. Scusate se faccio un salto, però io ho recuperato un tuo tweet che lo stiamo vedendo in questo momento. In realtà voi immaginatelo perché non lo state vedendo, ma sarà messo in montaggio. No, davvero. Ed è un tweet che dice: talvolta io dubito, mi chiedo se perché sto facendo open source, gestendo 1000 piccoli moduli piuttosto che fare il grande tool che mi darebbe grande visibilità. Ho capito bene? Più o meno questo era il senso. È precisamente quel senso che ci hai dato. Attaccandomi sempre alla tua domanda precedente, in cui ti ho detto sì, sabbie mobili, sì, tritacarne per il povero maintainer di Node, ma attenzione, quello è una causa per cui si molla tutto, ossia la community ti tratta veramente come un fazzoletto sporco. L'altra motivazione su cui un po' mi sento dentro, se devo essere sincero, è ho raggiunto i miei obiettivi. Mi ero prefissato degli obiettivi quando ho iniziato a contribuire open source e li ho raggiunti. E adesso devo trovare nuovi obiettivi e cercare nuova motivazione, fondamentalmente. E non è una ricerca facile, secondo me, assolutamente. E sono in quella fase lì. E quel tweet lì condensa esattamente quello che sto provando adesso, perché spesso e volentieri se una pull request è mergiata, ok, bene, però se non viene rilasciata il tuo codice resta sul GitHub e basta. Quindi ci sono delle operazioni giornaliere che comunque mi ritrovo a fare. Controllare le notifiche sul GitHub, controllare tutte le miliardi di pull request che manda Dependabot e premere marca come fatto dopo aver fatto seleziona tutto. E insomma, adesso per me è routine, adesso la faccio in maniera automatica. Ho il mio tool, Releasify, che è mantenuto insieme con lo Scotch, vecchio più probabilmente di mia nonna, però fa il suo mestiere e non ho intenzione di aggiornarlo, sinceramente, perché chi me lo fa fare?
sono in quella fase lì. Sono appunto nella fase in cui vedo tantissime persone, content creator, che fanno carriera, che ottengono ottimi risultati. E per ottimi risultati, ragazzi, parliamoci chiaro, non sto parlando solo di vil denaro, ma sto parlando che, esempio, se tu hai bisogno di un bellissimo visto O1 per l'America e non hai una laurea come il mio caso, hai necessità di aver vinto dei premi. Se tu hai vinto l'MVP o il Google Developer Expert, ste cose qua, puoi chiedere un visto O1, che è pazzesco se ci pensate. E quindi tu vedi gente che usa quello che fai tu fare più strada di quella che tu non abbia mai fatto. E quindi un po' ti rode dentro, sia chiaro. Su questo sta parlando l'invidia, è brutta l'invidia come emozione? Sì, un po' sì. Però se prendiamo l'invidia e come dire, ci rintaniamo e diventiamo acidi, è male. Però se prendiamo questa invidia e la trasformiamo in motivazione O in ammirazione. o in Questa ammirazione, ok, vabbè. Non lo so se li ammiro tutti questi content creator, devo dire. E comunque la prendi e la trasformi in energia per trovare nuovi obiettivi e quindi dire, ok, sapete cosa? Il plugin tal dei tali andrebbe rifatto. A me va bene anche che se resta così, sinceramente, so usarlo e se qualcuno ha voglia di rimettersi, si faccia avanti. Altrimenti io lavoro ai miei progetti e negli ultimi, penso, 4-5 mesi sto un po' facendo questo. Sto facendo manutenzione sicuramente ai progetti Fastify. Stavo tornando in treno domenica, c'erano i test di Fastify che non funzionavano, li ho sistemati, un po' di manutenzione tocca farla, però grosse feature non le sto facendo. L'ultima grossa feature penso sia di luglio, giugno, quindi sto andando un po' a rilento, se devo essere sincero. E cosa vuol dire questo per voi community? Vuol dire che la versione 5 di Fastify, se noi non implementiamo tutte le cose necessarie, non viene fuori a inizio dell'anno prossimo, verrà fuori forse alla fine. Adesso chiaramente c'è Matteo con la sua startup, gli sta dando veramente un boost pazzesco a Fastify, però insomma potrebbe non bastare, ecco. E questo ritorna al discorso che facevamo di sostenibilità, no? Se la moneta con cui si paga, o una delle poche monete con cui si paga tutto l'effort e la visibilità, quando non arriva, il terreno inizia a vacillare. E se tu sei quel programmatore in Massachusetts o in Culandia che gestisci il modulino che fa, per come è strutturato JavaScript, poi questa cosa è molto presente, no? Il modulino che fa una cosa specifica ma che non se lo incula nessuno perché viene utilizzato da tutti, ma boh, un esempio, vabbè, Babel è abbastanza famoso, no? Però potremmo tirare fuori l'esempio di qualche modulino che c'è dappertutto e non se lo caga nessuno. Alla fine rischi veramente che tutta l'industria che è costruita là sopra non regga. Molto semplice. Perché la moneta con cui sta pagando è la Volemose Bene. E tra l'altro Volemose Bene non sempre regge perché ci sono valanghe di merda da un momento all'altro, perché esce il nuovo super framework che sotto il cofano c'ha il fondo di investimenti che sgancia cash e noi ci costruiamo i prodotti con questi. No, ma c'è anche stato abbastanza recente, di qualche mese fa, ora non mi ricordo quale progetto in Node.js, che il mantiene ha detto io non lo faccio più perché ho visto chi è che lo usa, e si parlava di Microsoft, Google, eccetera,
io non ce la faccio più, ho chiesto aiuto e nessuno mi dà una lira e quindi io abbandono e tenetevelo voi. Non mi ricordo qual è il nome, del Manus. No, ricordo l'evento che ha fatto grande scalpore sempre su Twitter, ma poi non, sì, c'è stato anche lì un po' un nulla di fatto di base. Sì. Eh, io direi, cioè, stavo guardando l'orario, in realtà ho un sacco di domande. Voglio fartene una al volo, che tu gestisci, oltre alla codebase, in qualche modo collabori, oltre alla codebase di Fastify, anche a un gozziliardo di plugin. Per come è fatto Fastify, tutto può essere un plugin. Hai detto che hai il tuo tooling per farlo. Quando ci sono centinaia un polirepo che tocca centinaia di punti, eh, come li gestisci? Che tool hai? Allora, sicuramente ho Notion Board, è un progetto che è open source su GitHub, molto banale, molto spartano, versione 0, però funziona. E semplicemente ad una cadenza regolare prende tutte le informazioni da GitHub e le mette su una tabella in Notion. Fine. Questo è di base. Questo mi dà l'overview dei progetti. E cosa faccio guardando appunto questa tabella? Guardo quale repository ha più issue aperte, eh, perché, e quindi vado a controllare. C'è stato qualche problema? Se un repository ha troppe pull request aperte, vuol dire che sta rimanendo un po' indietro con le review. Faccio questo genere un po' di analisi, questo di solito il sabato mattina. Invece, dopo per i rilasci mi baso quasi esclusivamente sulle notifiche di GitHub. Ho costantemente sulle 300 notifiche fondamentalmente e ne vado un centinaio al giorno che poi viene costantemente rifillato il giorno successivo. E quindi quando vedo appunto qualche cosa che è stato mergiato o qualcosa che è stato approvato da altra gente, mergio e via che si va sulla rampa di lancio. Quindi appunto è una routine ormai, è una routine che richiede di essere fatta. Non si sente, no? Eh, Qua, come dice la sigla, no? Questa volta non ho 5 minuti, ma stavo parlando senza microfono. Mi sarebbe piaciuto parlare di Fastify, ma non ne abbiamo il tempo. Probabilmente faremo magari una giornata dove proveremo a parlare nel dettaglio di Fastify e fare una puntata tipo Fastify vs Express o Fastify vs Nest, no? Però so che Carmine ha una domanda su Fastify che non riesce a tenersi e No, che no, no, quindi ma in realtà non ho una domanda su Fastify in sé, ma in generale, perché questa è una cosa che ci chiediamo spesso e che ci siamo chiesti anche nel nostro gruppo interno degli host di GitBar qualche settimana fa. Perché JavaScript, secondo te, a differenza di PHP, Ruby, Python, non ha, tralasciando Nest, non ci voglio entrare, ho le mie opinioni, vi prego, se volete fare Java, fate Java, il nuovo Java è veramente bello, ma secondo te perché non c'è un framework monolitico, non voglio dire di riferimento, perché poi anche negli altri ecosistemi ci sono diversi, ma perché non c'è un framework monolitico o opinionato per fare prototipazione, per fare RAD, ma anche cioè, l'equivalente del Rails per il JavaScript. Io mi ricordo che qualche tempo fa, ti parlo di anni e anni fa, quando ho cominciato, c'era qualche cosa di IBM Loop qualcosa, però poi mi sa che si è anche perso quello nell'etere. Come mai non c'è e secondo te ce n'è il bisogno e se Fastify può diventare magari quella cosa lì, unendolo a determinati plugin, insomma un po' alla React che nasce come framework UI ma con varie librerie intorno riesce a diventare
una roba più strutturata per single page application o per cose comunque un pochino diverse dal suo scopo originale. Allora, non so se risponderti con una marchettata e guardo la maglietta di Leonardo. Altrimenti la risposta secca alla tua domanda è marketing. Ho finito. Secondo me è solo appunto una questione di pubblicizzare bene tutte le varie feature che un framework può avere e poi un framework che fa tutto probabilmente farà tutto male. Cioè, ho sempre questa un po' questa opinione, sinceramente. E appena esci dal seminato, ovviamente diventa come dire, una strada molto, molto impervia. E quindi serve, non lo so, talvolta anch'io ho l'idea, ma se tutti lavorassimo allo stesso progetto, se tutti lavorassimo alle stesse cose, cioè immagina, cioè, vivremmo già nel futuro, capito? E non so quanto questo sia vero, Però perché... Vai. No, scusa, perché mi è venuto in mente che c'era un framework che si chiamava Sales, non so se esiste ancora, che faceva quello, Esatto, era un full c'è. stack framework per Sono JavaScript. due, in realtà, aspettava a dirlo, sono due. Uno è Sales.js e l'altro è Adonis, che però è un po' più da parte. Vero è che non sono famosi non e sono famosi, non strutturati sono come, usati. Esatto. come C'era può quello essere di IBM, si Fastify. chiama Loopback, per chi volesse. No, Loopback, sì, è vero, lasciamo è stare i vecchio. loopback, please. Sì, sì, Però sì. su questa cosa, io venendo dal mondo di PHP con Laravel, ma anche tuttora se ci devo pensare, dovessi fare un'applicazione full stack, io ho sempre fatta con Laravel perché c'era già tutto integrato. Se dovevo fare delle API, usavo Node.js con, non so, prima API, che era solo la parte JSON di Express estratta, e poi Fastify. Però è come se in JavaScript effettivamente questo problema non è stato risolto. Se non è stato risolto mi viene da pensare c'è anche un motivo, perché non credo che nessuno ci abbia pensato. Però forse nel frattempo c'è stata anche una divisione tra fare il back-end e fare il front-end che è stata molto separata, per cui ho detto ok, il front-end lo fai in una maniera e poi chiami l'API con un framework o un server web o come lo vogliamo chiamare, che sia veloce per fare API. No. Poi ti devi fare il tuo side project e perdi 4 giorni e mezzo a fare scaffolding. E il tuo amico con Laravel ha già deployato, uscito nel mercato e sta già monetizzando. Esatto, la cosa è quella, nel senso c'è Nest o le zone Nest, credo sia una roba aberrante, però il mondo è bello perché è vario. Però ecco, nel senso qualcosa che abbia la rapidità, la robustezza e la documentazione di Phoenix, Rails, Laravel, Symfony, insomma, nel senso è una cosa che secondo me manca e potrebbe essere utile a tantissime persone. Però qui metto il disclaimer, qualche cosa che non vada a scimmiottare gli altri framework. O meglio, se io mi ritrovo l'ennesima cosa dove c'è la classe JavaScript per farmi il controller, e beh, c'ho già Nest. Quindi avere qualche cosa che sia ben integrato nel linguaggio e che mi permetta di fare determinate cose. Nel senso, non lo so, se lo dovessi fare io come mio side project, ma io non sono nessuno, non so, sarebbe tipo un'estensione della CLI attuale di Fastify. Farei lo scaffolding del progetto, però magari ti do anche delle opzioni con i plugin più o meno ufficiali, eccetera, eccetera, per fare qualcosa di più strutturato. Nel senso, Fastify con la CLI, con l'autoloading delle cose, sta andando verso quella direzione lì. Cioè, il fatto che io metto le cose in una determinata cartella secondo una certa convenzione e le ritrovo secondo quella certa convenzione va comunque molto nella direzione di questo tipo di prodotti. Insomma, la mia speranza è che si vada magari seguendo questa direzione a fornire delle scelte un po' più opinionate anche su determinate cose. E mentre prima stavamo dicendo che se un framework fa tutto forse non lo fa bene, c'è
e l'Orotwell che sta accendendo la Lamborghini, però nel senso questo Un framework, esatto, scusate, ricalco la cosa, nel senso che spesse volte un framework, Manuel, noi spesso parliamo per il contesto dove lavoriamo, no? Che spesso è un contesto di applicazioni abbastanza complicate, molto grandi, tanti microservizi dove non userei mai Laravel o simili, ma ho bisogno di avere il controllo in ogni piccolo componente. Nel contesto ritorno alla piccola agenzia, no? Perché comunque il mercato ha quell'ampiezza, quindi ritorno mentalmente alla piccola agenzia e penso se devo fare un sito per un cliente, lo devo tirare su in 4 giorni, perché queste sono le tempistiche, lo devo tirare su per ieri con l'autenticazione, un piccolo pannellino e l'invio di mail. A quel punto farlo con Fastify, dico, la prima cosa che faccio è installo Fastify, ok, poi ci devo mettere l'Inter e ci devo mettere Prettier e ci devo fare questo e poi il plugin di login, quale utilizzo? Quindi in realtà Fastify ha tutto. Quello che manca è il glue code che ci devi mettere tu. Sì, ma è pure un fatto di standardizzazione, nel senso sì, è vero se devo fare il microservizio, il codice complesso, non utilizzo un framework, boh sì, SNI, cioè nel senso se io parlo della mia esperienza personale, abbiamo un prodotto complesso che è Trent, un sistema di monitoring, bla bla bla, diversi servizi, ma sono fatti con Phoenix, nella Phoenix Way. Ma la stessa cosa, li avremmo potuti fare con Rails, avremmo potuto fare con Django, qualunque altra cosa. Quello che ti dà il framework sono dei binari che sono battle tested, che hanno dei default sensati che ti permettono di concentrarti sulla tua business logic, su quello che conta davvero, che poi possa essere il pannellino o il sistema di monitoring o il prossimo sistema distribuito, eccetera, eccetera. Quello ovviamente dipende anche dal tipo di tecnologia che hai scelto, ma per me il framework è utile perché ti dà delle linee guida e ti permette di concentrarti su cose infrastrutturali che o non ti competono, non le sai fare o che ti tolgono tempo e che sono già standardizzate. Della sera a me piace sempre ripetere che se devi spendere 40 ore a farti il tuo sistema di routing, il tuo ORM, il tuo query builder, il tuo quello che vuoi, significa che il tuo prodotto non ce l'hai, se puoi permetterti di spendere 40 ore su queste stronzate che sono state già risolte in 15.000 modi diversi, piuttosto che scriverti un pezzo di business logic. Probabilmente è l'ennesimo CRUD con un bel reparto marketing e non c'è niente di male, però a questo punto utilizza lo strumento giusto. Comunque volevo dire, non c'entra nulla, però nella data di registrazione di questo podcast è uscita Platformatic versione 1.0. Questa puntata non è Ma non c'entra sponsorizzata. nulla con quello in cui abbiamo parlato. Noi ci occupiamo, cioè io sono pagato dai poteri forti di Platformatic, per cui dovevo portare questa cosa qua. Guarda, te puoi dire questa cosa perché le persone capiscono, io lo vorrei anche dire io, ragazzi, sta per essere, abbiamo rilasciato qualche settimana fa la nuova versione di Trento, il tool di monitoring per i tuoi cluster SAP. Va bene. No, Se lo volete vedere anche quello è open source, ma suppongo che la nicchia sia un po' diversa rispetto a quella di Platformatic. Ma su SAP Anzi, io Carmine, spendo solo una frase per risponderti, ripeto marketing, perché ho messo dei link nella chat che magari poi verranno inclusi nelle note dell'episodio. C'era un progetto Fastify DX che aveva proprio questo scopo, però ecco lì cosa è successo. L'unico maintainer che ci lavorava attivamente fondamentalmente non ci sta lavorando più, e quindi è vero che l'organizzazione di Fastify ha molta carenza di gente che il front-end lo conosca come le sue tasche. E un altro link che ti ho mandato è un mio repository su GitHub, Receptify,
che è un refactor di un'applicazione esistente che era su Express, e quella lì ha tutto, c'ha una web application, scusa, un front-end in React con Vite, e c'ha l'autenticazione OAuth con Spotify, un po' di API per far vedere un po' di dati, molto semplice. È che il marketing porta via più tempo che nel gestire mille repository, e veramente, se ci fosse gente che vuole contribuire all'open source, ma non è un programmatore, ma è semplicemente una persona di marketing, potrebbe veramente trovare così tanto spazio, così tanta visibilità all'interno dei canali open source, che penso non ne abbia nemmeno idea. E su questa frase, e ricordando che il marketing prende tempo ma anche tanti soldi, e Next.js ne è un esempio, andiamo al paese dei balocchi, perché se no, se apriamo stappiamo questa fase di Pandora, rimaniamo altri 2 giorni, siamo già a 1 ora e mezza. Quindi volevo chiedervi, domanda classica, no? Qua ci sarà la fantastica sigletta, ma io volevo chiedervi, avete qualcosa da condividere con noi? Un libro, un talk, un video, qualcosa che abbia catturato la vostra attenzione? Quindi chiedo a Manuel, hai portato qualcosa per noi? Li conduco nel paese dei balocchi. Ah, il paese dei balocchi. Allora, io non voglio portare cose da sviluppatore, basta. Io sto riprendendo in mano la mia vita e porterò un libro che è un gioco di ruolo, realizzato da un italiano, che si chiama Fabula Ultima. È un gioco di ruolo vecchio stile, dovete prendervi il manuale, leggerlo, poi trovarvi degli amici, un gruppo di appassionati, e giocarlo. Esatto, ho visto il dado di D&D, e quindi lo consiglio molto se vi piace, diciamo, lo stile anime. È molto bello, è molto appassionante, devo dire. E un secondo balocco, che è un videogioco. Qualche puntata fa era stato presentato The Messenger e Sea of Stars. Su quella falsariga consiglio Sword of Convallaria. Non è ancora uscito, però secondo me merita davvero tantissimo, e ricordiamoci che il tempo libero passato a rilassarci non è tempo sprecato. È sante, santissime parole. Sarebbe dovuto partire l'applauso, ma non trovavo il pulsante. Capita. Carmine, Leo? Allora, io non ho un libro in realtà, ma nel senso qualcosa che forse può esservi utile, perché questa cosa mi ha risolto, credo, il 60% dei problemi con la mia scrivania, spostandoli in realtà sotto, perché non li vedo, ovvero, ovvero in cavi. Ho acquistato una docking station, che è una di quelle cose che probabilmente chi c'è il Mac, quello lì, il nuovo, l'Olifancy nuovo, con meno porte ma più veloci, ha OnlyFans. già. Fancy. No. Chi ha OnlyFans probabilmente c'ha già il dongle di mettere la luce, la webcam, le altre cose, insomma. Quindi sì, una docking station, che in realtà so essere una cosa estremamente comune appunto tra chi ha un Mac, nel senso io mi informo su YouTube, come tutti i comuni portali, ed è pieno di questi video, la docking station che mi ha cambiato la vita, e sono su tutti quanti Mac. Io invece ne ho preso una della Lenovo, per il mio computer, che è un ThinkPad, ma è compatibile sostanzialmente con qualunque cosa. Quindi avete questo scatolotto, e potete trasformare il vostro computer portatile in computer fisso sulla vostra postazione da lavoro. È disponibile in 15.000 versioni, con tutte con prezzo diverso. Non fatevi
truffare, io mi sono già fatto truffare io, quindi non fatelo voi. Vai Leonardo. Confermo perché anch'io ho una docking station di Lenovo, grazie MongoDB, e funziona benissimo col Mac, funziona anche con Lenovo, quindi diciamo è tutto Bellissimo. USB-C e non, Sì, non ci sono molto, problemi. molto, Ci molto. sono problemi a volte con Linux per il display driver, quella roba lì, ma insomma è una cosa un po' di nicchia, ma non ne parliamo. Io invece porto un podcast che non c'entra nulla con la programmazione, come il mio solito, che si chiama Cose Molto Umane. L'ho scoperto di recente, è un podcast quotidiano, 7 giorni su 7, molto breve, 5-6 minuti, che parla di cose. Vi leggo qualche titolo. Naso e orecchio crescono per sempre. Perché esiste l'abbiocco dopo i pasti? Il bird strike, che cos'è? Poi c'è una cosa bellissima che era perché non possiamo avere le ruote. Quindi è in 6 minuti capite, un concetto nuovo che può essere di attualità, ma anche di storia così, e fate una bella figura al bar, e visto che comunque siamo in un bar, mi sembrava ottimo proporlo. I miei balocchi. In realtà ne ho uno. Devo solo andarlo a recuperare. È un paper. Il titolo è Gli effetti della motivazione estrinseca e della soddisfazione nello sviluppo dell'open source. Ah, ecco dove hai trovato quella parola. Ah, vabbè. Beh, io mica, insomma, vengo preparato in realtà. Sei studiato! È un paper molto breve, perché in realtà sono solo tipo 26 pagine. Ehm, ma super, super interessante, pubblicato nel giornale dell'Associazione dei Sistemi Informativi. È la prima volta che lo sento. Ma che fa appunto un'analisi su quelli che sono i motori che spingono l'open source, e mi ha fatto preoccupare di brutto. Quindi se anche voi non volete dormire la notte pensando a un'industria che sta sulle sabbie mobili, ecco, questo potrebbe essere un buon modo per farlo. Un altro modo per farlo in realtà è un libro, perché noi non ne abbiamo parlato in episodio, ho aspettato all'ultimo perché appunto mi piaceva così, ed è il libro che Manuel ha scritto insieme a Maxim e a Matteo, che è questo qua. Non l'ho scaricato, non l'ho piratato, tranquillo Manuel. Ce l'avevo in preview, tra l'altro. È un libro molto interessante per chi si sta avvicinando a Fastify, ed era esattamente quello che serviva per Fastify. Naturalmente è tutto sulle note dell'episodio, e tra l'altro i link a Amazon sono anche in qualche modo, come si dice, raga, me lo son perso. Affiliati, quindi Affiliati, ormai sono diventati E ci danno i influencer. soldi. sì, pochi centesimi, che visti i costi che abbiamo dei 7000 servizi che abbiamo preso per passare il video, diciamo sono poca roba. Però a questo punto diciamo ne approfitto per ricordarvi che se vi fa piacere supportarvi, mi piace come l'ha raccontata Franco Solerio nell'ultima puntata di Digitalia, no? Vedete Gitbar come, e qua appunto dico, è farina del sacco di Franco Solerio questa metafora. Vedete Gitbar come il banchetto della frutta dove ti puoi servire da solo e lasci le monetine o i soldini fuori. Ecco, quindi se vi fa piacere supportarvi, se Gitbar vi è piaciuto e vi fa piacere darci una mano per continuare a farlo, nel sito trovate i link appunto per supportarvi. Bene, eccoci qua. Siamo arrivati. Allora, devo dire che nel nostro back channel ho detto, per questa nuova stagione, la quarta di Gitbar, cercheremo di stare in un'ora. Infatti l'orologio inesorabile segna 1 ora e 40 e quindi io direi che possiamo chiudere. Io ringrazio tantissimo Manuel per esserci venuto a trovare. So che anche tu sarai a Codemotion, no? Con noi, quindi Assolutamente. insomma avremo modo di berci una birra reale. Quindi grazie per aver accettato il nostro invito. Grazie di cuore. Grazie a voi, e qui la birra è veramente buona. È tanta, buona e tanta.
Ok, ciao Carmine, ciao Leo, com'è andata Ciao, questa ragazzi. puntata solo video? Voi pensavate che io vi lasciavo, ma Come no. solo video? Non c'è anche l'audio? Non No. c'è Poi mi voglio solamente riascoltare. video. No, Io ecco, confesso lì- che mi riascolto sempre in podcast perché voglio sentire me la mia voce a due per. Il primo podcast solo col linguaggio dei segni potremmo farlo. Però potrebbe essere un esperimento. Per la quinta stagione facciamo un esperimento. Dai, Si fa sarebbe, Git Bar Liss. sarebbe figo e soprattutto strizzerebbe l'occhio all'accessibilità. Devo dire che però in questo episodio noi caricheremo i sottotitoli, quindi penso che siano compliant con qualche screen reader, per cui sarà possibile farlo, almeno immagino. Com'è stata la prima puntata video della quarta stagione di Gitbar? Figa, figa. Ancora non è uscita, quindi Ancora non è uscita, i non lo commenti so. degli hater non ci sono, quindi diciamo tutto bene, siamo tra amici. Scusa un attimo, ma quindi stiamo registrando ancora? Io non ho Stiamo capito. ancora registrando? Sì, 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 assolutamente sì, qui. Perfetto. Quindi bene. Allora lo dico dopo. È andata tutto bene. Bellissima. Fin qui. Fin qui è andata Allora, tutto bene. detto questo, io vi do appuntamento alla prossima puntata, ricordandovi i nostri contatti, info@guitar.it e BrainRepo su Twitter, il nostro canale YouTube, a questo punto dobbiamo dirlo, lo trovate cercando Gitbar Su qualsiasi su client YouTube Esattamente, conosce come su guarda YouTube. Telegram, sostituisci, fai un Esatto, preg sì, sì. replace. Quindi qualcosa. ci potete vedere anche sul televisore di casa 64 pollici, i nostri bei faccioni. Belle faccioni, Sì. bello. È Faccione, il così. nostro Il nostro gruppo Telegram è il miglior gruppo d'Italia, che non è come tutti gli altri gruppi, ma è più bello. Perché non ha Italia nel nome. Perché non ha esatto, Italia nel nome, esatto. Diciamo, non è esatto, Git Bar Italia, ma c'è solo Git Bar. ok. Però qualcuno inventerà un linguaggio di programmazione che si chiama Gitbar e farà poi il gruppo Gitbar Italia. Italia. Esattamente. E vi aspettiamo per parlare con noi di qualunque cosa e in realtà per darci feedback. Tantissimi feedback. Per questo effettivamente è la prima puntata che facciamo video, quindi attendiamo le vostre domande, i vostri feedback sui nostri bellissimi set. In realtà Mauro è quello più professionale, io sono letteralmente venuto a fare, cioè ero convinto di tutt'altra cosa, quindi c'è la caraffa dell'acqua, lo Scottex, la birra e sto bene, quindi penso, per le prossime volte ci si organizzerà meglio, ve la faccio direttamente in bagno. Beh, c'è un podcast che registrano dal bagnetto cieco. Detto questo, io vi ricordo di suonare il campanaccio, perché i canali YouTube normali hanno la campanella, noi abbiamo il campanaccio, quindi vi do appuntamento alla prossima settimana. Ciao ragazzi! Ciao. Ciao. Ciao ciao.